L'Audace Cerignola perde ancora in Serie D, un solo punto nelle ultime 4 gare, e non risorge nemmeno a Nardò sul campo, che definirlo di patate è davvero un eufemismo, dell'ex fanalino di coda del raggruppamento H. L'Audace si arrende ai Granata, oggi in maglia fluo, di Antonio Foglia Manzillo col punteggio di 1-0, decide l'imparabile fiondata di Acquaro proprio sui titoli di coda del match. La squadra di Alessandro Potenza, la cui panchina traballa pericolosamente ed inizia a perdere bulloni, penalizzata forse da un terreno di gioco pessimo, ma che c'era anche per la squadra di casa, incappa nella quarta gara senza successo e altrettante senza segnare nemmeno una rete. Impressiona l'impotenza più che altro, in realtà però sono gli ospiti a fare la partita, ma Montagnolo si sporca i guanti solo in questa circostanza. Il campo pessimo non permette ai giocatori gialloblu di maggior talento di scambiare palla a terra, ma è solo un alibi parziale. Il Nardò, dal canto suo, si scuote dopo la mezz'ora con Acquaro, servito da Calemme, ma Tricarico si salva in corner, prima di avventurarsi in un'uscita assai rischiosa per allontanare un piazzato di Calemme. Non succede più nulla sino al 45esimo, agli archivi, col punteggio di 0-0. Al rientro, il Cerignola è più volenteroso e propositivo. Spinge, qui con un'azione personale di Longo, ma con poco costrutto e soprattutto con tanta sfortuna. Il tiro di Marotta, sporcato dalla retroguardia di casa, si infrange lentamente sul palo. Ci prova anche Alfarano dalla distanza, Montagnolo c'è. Il Nardò, attento e ordinato, limita i rischi e s'affaccia pure in avanti. Calemme chiama lo schema su palla inattiva, ma Montaperto, Danucci e Stranieri non riescono ad impensierire Tricarico, che sembra poter passare un secondo tempo tranquillo. La sua, però, è solo un'illusione, perché al 91esimo arriva il gol del Nardò. Segna Acquaro, il capitano, con un destro da oltre 30 metri. Tricarico non ci arriva, il Giovanni Paolo II esplode, i tifosi festeggiano il loro primo ora stagionale. Vince il Nardò, il Cerignola è in disperata ricerca di se stesso.